Lo facciamo Rigore Non ce lo darà mai Non ce lo darà mai Speriamo proprio di no Io porri Seccalo, fagli male Bravo Grande Giorgio Un minuto Ma chi è questo qua? Ma chi è? Ma chi cazzo è? Dai che ci siamo Dai che ci siamo Manca ancora tanto Aspetta Mamma Dai che ce la facciamo Dai che ce la facciamo Mamma mia mamma 10 secondi Buttala Fischia Arbitra Mamma mia Fischia Sìììììéìììììììììì fickise taking Fischia Ciao Alaba, ci vediamo in Italia, ciao, ciao, ciao. No, ma basta smontarmi le cose, ma non si può, me ne hai rotti tutti. Il gol l'abbiamo subito, funziona.